ma sì ma sì che mi aiuti a stendere i panni vieni qua dai io io stendo i panni e tu mi passi le pinzettine però non pensi delle altre cose non pensi alle tre cose cominciamo allora ecco qua ma ma questo è un fiore non devi pensare delle altre cose qua c'entra un fiore doveva stendere i panni dai su ecco qua ma ma questo è un trattore ma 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 e va bene allora oggi invece dei panni stendiamo sopra il filo dei pensieri oggi ho appeso i desideri sogni belli sogni brutti sopra il filo ci sono tutti c'è una nuvola di neve quando cade non si vede c'è un orsetto con la pancia al gelato e se lo mangia c'è una stella sul cammino che si specchia nel cuscino c'è la luna in pigiamino anche lei vuole un lettino ma c'è un sogno tutto nero che mi corre dietro e io scappo ma ci cado dentro cado aiuto non mi fermo poi la sveglia che dormiva poco a poco si svegliava e la mamma poi mi ha detto presto e tardi dal letto eh dai vieni che mi aiuti eh e noi invece ci vediamo domani ma basta che non pensi delle altre cose eh il trattore, i fiori, arrivederci eh ci vediamo domani e lui stendiamo